della giornata di sabato recupereremo la classe Superstock, la gara della classe Superstock 1000. Terzo Valomiglia, messa dalla team Stop Gentile, da Rossani Lucenti, e quindi vogliamo ricordare impegni i piloti della pilota Urbisaglio, là lascia un po' scodinzolare il retrotreno, secondo Colucci, Petrucci.
Si è chiuso il quarto round del campionato italiano qui al Mugello. È stato un weekend per noi di super lavoro, infatti abbiamo avuto qualche problema tecnico su alcune moto che ci ha fatto un pochettino lavorare. Comunque niente, alla fine i piloti sono tutti arrivati a fine gara e con dei risultati credo positivi. Pasini ha portato a casa la seconda vittoria in questo campionato, quindi adesso si è avvicinato alla vetta del trofeo Yamaha R1, è stato bravissimo, ha girato molto veloce e ha fatto una gara veramente molto bella. Brannetti nella Supersport ha lottato per le primissime posizioni per tutta quanta la gara, poi alla fine è arrivato quinto, però a meno di un secondo dal secondo. È chiaro che c'è il rammarico di non aver portato a casa una coppa, però ci riproveremo la prossima volta. Molto bravo è stato ancora una volta Tamburini, che sta crescendo sempre di più in questa categoria, e dopo aver fatto il secondo tempo in prova in gara anche lui ha lottato per le primissime posizioni, è arrivato quarto e a un secondo e mezzo dal primo. Questo vuol dire insomma che ormai è uno dei più forti di questa categoria, deve solo migliorare qualcosa nella sua guida e probabilmente quando questo avverrà poi porterà a casa anche lui delle belle soddisfazioni. È stato bravo anche Lettieri, che è stato sempre nei primi 15, purtroppo una piccola scivolata l'ha tolto da portare a casa i suoi primi punti del campionato italiano, però speriamo di poterli portare a casa la prossima gara. Non è stato fortunato Ivan Goi, che ha avuto qualche problema a livello organizzativo e non ha potuto disputare questa gara. Il suo posto ha corso Pasini, che è arrivato nei primi 20 e non è male in questa categoria per un ragazzo al debutto appunto in questa categoria qui.